L'assessore allo sport Vincenzo Angelini, giornata nazionale dello sport, Martina Franca ha risposto bene, insomma 40 associazioni coinvolte e dislocate per la città. Sì, il richiamo della festa dello sport a Martina si fa sentire sempre molto bene e la risposta è sempre adeguata alle aspettative. Abbiamo la fortuna di avere un tessuto sociale ricco di associazioni sportive che partecipano in maniera molto entusiasta e questo è successo anche quest'oggi. Una giornata che sta per concludersi nelle piazze principali ma che si trasferisce poi a Orti del Duca, dove festeggeremo e celebreremo lo sport e i suoi valori in una data particolare, perché oggi il CONI ha deciso di far coincidere questa festa con il Giubileo degli sportivi, quindi un'occasione per valorizzare lo sport e riflettere su valori importanti come la lealtà, il rispetto delle regole, la disciplina. Hanno voluto sottolineare anche dal Comitato Centrale l'importanza di utilizzare questo linguaggio universale dello sport come strumento di pace e di dialogo.